Noi vogliamo condividere con voi questo tema, la nostra responsabilità verso gli altri. Abbiamo riflettuto 2 domeniche fa sul profondo amore che Gesù ha manifestato per noi nell'offrire la sua vita perfetta in sacrificio per liberarci dalla nostra schiavitù. Questo è stato semplicemente un atto d'amore, di profondo amore per noi, non ha pensato a se stesso. Abbiamo visto anche che noi siamo stati chiamati non solo ad amare il nostro prossimo come noi stessi, ma anche ad amare i nostri fratelli come Cristo ci ha amati, cioè seguendo il modello di Cristo, ovvero con lo stesso tipo di amore. E che per poter avere in noi questo tipo di amore abbiamo bisogno di riceverlo prima dal Signore nel profondo del nostro essere. Io non posso dare quello che non ho ricevuto, quindi perché io possa amare con lo stesso amore di Gesù ho bisogno prima di accoglierlo, e non solo nella nostra coscienza, nel nostro intelletto, ma nel profondo del nostro essere, in modo che questo amore penetri, crei radici dentro di noi. Come Paolo dice nella sua preghiera scritta nella lettera agli Efesini, capitolo 3. Oggi noi vogliamo riflettere sulle implicazioni pratiche di questo amore nelle nostre relazioni umane, di questo amore del tipo dell'amore di Cristo. Allora, una domanda per la nostra riflessione. Quali sono dunque le nostre responsabilità verso gli altri? E quali diritti abbiamo in relazione agli altri? Quindi quali sono le nostre responsabilità verso gli altri e quali sono i nostri diritti da parte degli altri verso di noi. Hai mai ascoltato una coppia durante una lite violenta? Noterai che inevitabilmente ognuno inizierà ad attaccare il carattere dell'altra persona. Sei un egoista, o un bugiardo, o pigro, un fannullone o così via, cioè si attacca il carattere, mentre quello che si vuole è sottolineare i nostri propri bisogni. Tu non mi aiuti mai, no? Quindi accusa, tu non pensi ai miei bisogni, io attacco anche il suo carattere. Allora, nessuno può avere dei buoni rapporti avendo questo orientamento. Non si può avere buoni rapporti se si agisce in questa maniera, perché è esattamente l'opposto di come Dio dice che dovrebbero essere le nostre relazioni. Vediamo cosa dice la parola di Dio riguardo alla nostra responsabilità nei confronti degli altri. Leggiamo da Romani 14,4, nella versione nuova Diodati. Chi sei tu che giudichi il domestico altrui, cioè il servo altrui, stia egli in piedi o cada, ciò riguarda il suo proprio Signore, ma sarà mantenuto saldo perché Dio è capace di tenerlo in piedi. Cioè non ci dobbiamo occupare del carattere dell'altro, non tocca a noi. Ciò riguarda quella persona e Dio. Non dobbiamo giudicare. Ogni persona è responsabile davanti a Dio per il proprio carattere. Ognuno è responsabile per il proprio carattere davanti a Dio. Paolo, scrivendo ai Filippesi, capitolo 2, leggiamo: non facendo nulla per rivalità o vanagloria, ma con umiltà ciascuno di voi, stimando gli altri più di se stesso, cioè non devo mai agire pensando a me o al mio proprio interesse o per rivalità con l'altro o perché io sia riconosciuto, ma con umiltà ciascuno stimi gli altri più di se stesso, quindi pensano più ai bisogni,
diciamo, sì, ai bisogni degli altri, non ai nostri, nella nostra relazione con gli altri. Non cerchi ciascuno unicamente il proprio interesse, ma anche quello degli altri. Abbiate in voi lo stesso sentimento che già è stato in Cristo Gesù. Quindi questo è il principio. Questo è il principio. Non cercare il nostro proprio interesse, ma anche quello degli altri. E il nostro modello di riferimento è quello di Gesù, che Paolo nella lettera ai Filippesi dice che Gesù non si è attaccato, in altre parole, no? Con le mie parole, cioè non si è attaccato al fatto che lui fosse Dio, che lui era Dio, no? Ma nella condizione umana, diciamo, lui non si è attaccato a questo fatto. È come per esempio, no, è là, in questo vetro qua. È come uno per esempio che dice, ma con chi pensi che stai parlando, per esempio, no? Quando una persona si sente non valorizzata, non rispettata, all'altezza di quello che pensa di meritarsi, allora a volte una persona dice, ma tu chi pensi di essere? Oppure con chi pensi che stai parlando, no? Cioè, devi rispettarmi, ok? Allora, Gesù non ha avuto questo tipo di atteggiamento, dire, voi guardate bene cosa dite su di me, perché io sono il tuo creatore, io sono Dio. Cioè, lui non si è attaccato a questo fatto, ma si è svuotato e ha preso la forma umana e come un essere umano ha preso la condizione di servitore, di servo. Quindi questo è il modello dato dal Signore Gesù che l'Apostolo Paolo ci usa come modello per noi, no? Allora, Filippesi capitolo 2. Abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato anche in Cristo Gesù, il quale, pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, ma svuotò se stesso, prendendo forma di servo, divenendo simile agli uomini, quindi ha preso la condizione umana. Trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso, facendosi ubbidiente fino alla morte e alla morte di croce. Quindi questo è il modello, è l'esempio dato dal Signore Gesù. Allora Paolo dice, tenete presente, cercate di seguire lo stesso sentimento, atteggiamento che ha avuto il Signore Gesù nei confronti degli altri, che non stava pensando, non era preoccupato con che gli altri lo rispettassero, che gli altri lo trattassero bene, ma lui stava pensando a trattare bene gli altri e venire incontro ai bisogni degli altri. La nostra responsabilità verso gli altri davanti a Dio è di andare incontro ai loro bisogni. Ricordate quali sono i bisogni, diciamo, fondamentali presenti nella vita di ogni essere umano? Quali sono? Ricordate? Bisogno di essere amati, valorizzati e sicuri. Ok? Quindi sicurezza, significato e accettazione. Quindi tutti noi abbiamo questi bisogni e consciamente o no, tutti noi li cerchiamo, tutti noi aspettiamo di essere soddisfatti in questi bisogni. Però quello che noi come discepoli di Gesù siamo insegnati è che invece di essere concentrati nel soddisfare questi nostri bisogni, dobbiamo essere invece concentrati nel soddisfare e venire incontro a questi stessi bisogni, però nella vita degli altri, cioè pensando ai loro bisogni. Possiamo quindi vedere chiaramente che siamo responsabili per due cose. Uno, responsabile del nostro carattere,
Non siamo responsabili per il carattere degli altri, ma per il nostro. E allo stesso tempo nostra responsabilità è andare incontro ai bisogni degli altri. Quindi abbiamo due, compiti, no? A curare il nostro carattere, la crescita del nostro carattere, la trasformazione del nostro carattere e allo stesso tempo pensare ai bisogni degli altri. Queste sono, le nostre due responsabilità fondamentali. Per quanto riguarda il nostro carattere, la volontà di Dio, il progetto di Dio è che noi diventiamo sempre più simili a Gesù Cristo. Infatti Paolo, scrivendo ai Galati, capitolo 4, versetto 19, ha detto: figli miei, per i quali sono di nuovo in doglie, finché Cristo sia formato in voi. Finché Cristo sia formato in voi. Quindi pensava chiaramente alla mentalità di Cristo, ma anche al carattere di Cristo. Il modo di pensare, il modo di ragionare di Cristo, ma anche il carattere di Cristo. Dio vuole formare il carattere di Cristo in noi. Un altro testo che ci parla di questo, per esempio, Romani 8, 28 a 29, che dice: ma noi, io leggo nella versione della parola di vita, dice: ma noi sappiamo che tutte le cose che capitano a quelli che amano Dio capitano per il loro bene. Parlo di quelli che sono chiamati secondo il piano prestabilito. Da sempre Dio li ha conosciuti ed amati, da sempre li ha destinati ad essere simili a suo figlio, in modo che Gesù fosse il primo di molti fratelli. Quindi il progetto di Dio è che noi diventiamo simili al suo figlio, e dentro di questo progetto tutto quello che ci accade, che lui permette che ci accada, lui trasforma e li usa per il nostro bene è questo, cioè essere trasformati nella somiglianza con Gesù, cioè avere il carattere di Gesù. Quindi noi dobbiamo unirci a Dio in questo proposito, cioè insieme a Dio lavorare perché il nostro carattere cresca, perché diventi sempre più simile al carattere di Gesù. Ok? Questa è quindi una nostra responsabilità. Ma l'altra è quella, come ho detto, di venire incontro ai bisogni degli altri. Immagina come sarebbe la vita se ognuno di noi si assumesse la propria responsabilità di diventare nel proprio carattere come Cristo. Se ognuno di noi assumesse questa responsabilità, no? Di diventare come Cristo nel proprio carattere. E anche se si impegnasse ad andare incontro ai bisogni del prossimo. Quindi sarebbe il paradiso in terra, giusto? Questo è il proposito di Dio. È quello che Dio vuole che noi come Chiesa, come discepoli di Gesù, sviluppiamo nelle nostre vite affinché il cielo sia vissuto qui in terra. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà in terra come in cielo. No? Questo è il proposito di Dio. Quindi sta a ognuno di noi fare la nostra parte di curare il nostro carattere, la crescita del nostro carattere per diventare sempre più simile a Gesù e allo stesso tempo a imparare a mettere l'altro in primo piano e non noi stessi, cioè pensare più al bisogno degli altri. Ma perché io possa fare questo, siccome anche io ho dei bisogni, gli stessi bisogni degli altri, cosa devo fare? Aspettarmi dagli altri? No, è quello il guaio, quello è il problema, quello che causa problemi. È quando noi aspettiamo che gli altri vengano incontro ai nostri bisogni. Noi dobbiamo quindi riempire questi bisogni o realizzarli nel Signore, cioè ricevere dal Signore. Quindi Lui ci rassicura nella sua parola che Lui ci ama, che noi siamo importanti per Lui. Lui ci vede in maniera diversa di come noi stessi ci vediamo. Noi siamo adesso figli, non solo creature, ma figli. Abbiamo la natura divina. Quindi siamo amati, siamo scelti. No? Quindi tutto quello che ci può mettere in una posizione, di distacco, di importanza, Lui ci considera così, Lui ci vede così. Allo stesso tempo, Lui si prende cura di noi.
Lui ci protegge, quindi è Lui che ci dà sicurezza. Nostra sicurezza non è basata su quello che possono promettere a noi, o le circostanze, o le persone, o i beni materiali. È Dio che ci valorizza, ci ama e ci protegge. Allora, noi dobbiamo nel nostro rapporto con Dio assorbire queste verità, e nella misura in cui noi ci sentiamo così, quindi amati da Dio, valorizzati da Dio, significativi per Dio, no? E sicuri in Dio, non abbiamo bisogno di cercare questo nelle persone, negli altri. Allora, cosa significa? Significa che noi dobbiamo quindi isolarci dagli altri, siccome io sono soddisfatto, ho i miei bisogni soddisfatti, quelli bisogni più profondi, dunque adesso non mi interessa più gli altri. No, adesso gli altri diventano l'obiettivo o il traguardo o diciamo il punto di arrivo dell'amore che Dio ha messo in me. Cioè mi sento amato da Dio, adesso divento un canale perché ami gli altri, cioè che Dio ami gli altri attraverso di me. Quindi la mia concentrazione non è più nell'essere amato, ma nell'amare, nel pensare al bene dell'altro. Questo deve essere quindi la mia, su cui devo concentrarmi. La società dove noi viviamo, invece, punta tutta la concentrazione sui nostri diritti. Parolina magica, no? Tutti che cercano i propri diritti. Si parla solo dei diritti, ma non si parla dei doveri, non si parla delle nostre responsabilità. Quindi il cristiano, cioè il discepolo di Cristo, è chiamato a andare nel contromano della cultura dove noi viviamo, cioè pensare prima agli altri, ai bisogni degli altri, perché i nostri sono soddisfatti in Dio. Noi troviamo questo per esempio in Matteo 6,33, quando Gesù dice: cercate prima il regno di Dio, cioè il governo di Dio e la sua giustizia, cioè la sua volontà. Quella deve essere la priorità, e le altre cose vi saranno date in aggiunta. Quindi il principio è quello: Dio in primo luogo, e poi le altre cose vengono in aggiunta. In teoria, nessuno direbbe di non essere d'accordo con questa affermazione, cioè che noi dobbiamo concentrarsi nel sviluppare il nostro carattere per diventare sempre più simile a quello di Gesù e prendersi cura più che altro degli interessi, dei bisogni degli altri, no? Cioè, una volta che tu sei cristiano, cioè tu concordi con questo. È chiaro, il mondo no, però chi, ha assimilato la visione cristiana dice: sì, sono d'accordo. Ma qual è il problema? Perché noi non mettiamo in pratica questo principio? Perché facciamo fatica a metterlo in pratica? Perché manchiamo in questo? Allora, troppo spesso siamo molto consapevoli dei fallimenti nel carattere degli altri, mentre sembriamo ciechi verso le nostre mancanze. È vero o no? E vediamo molto più facilmente i fallimenti nel carattere degli altri, ma non quelli nostri. Molto di questa realtà dipende dalla qualità della nostra relazione con Dio, qualità e profondità. La Bibbia insegna che nessun essere umano ha mai visto Dio pienamente, dopo la caduta e l'espulsione dall'Eden. Ci sono degli eventi raccontati nella Bibbia nei quali alcune persone, in particolare, sono state privilegiate nel sperimentare una determinata manifestazione della presenza di Dio. Isaia è stato uno di questi. Come leggiamo in Isaia, della morte del re Uzia, vidi il Signore seduto sopra un trono alto, molto elevato, e i lembi del suo mantello riempivano il Tempio. Quando Isaia ha avuto questa visione, sicuramente lui non ha visto Dio nella sua pienezza, ma ha visto, ha capito che si trattava di Dio seduto sul suo trono.
E quindi qual fu il risultato di questa sua veduta di Dio? Di quando lui ha avuto questa esperienza della presenza di Dio? Quindi la reazione si vede nel versetto 5 di Isaia 6, che dice: allora io disse, guai a me, sono perduto, perché io sono un uomo dalle labbra impure e abito in mezzo a un popolo dalle labbra impure. Quindi lui dice, guai a me, sono perduto, ho visto il Re, i miei occhi hanno visto il Re, il Signore degli eserciti. Quindi io, come un peccatore, avendo visto il Re, non mi resta che morire. Cioè, io non sono degno e quindi sto per morire. Questa è stata la reazione di Isaia. Se noi come Isaia fossimo messi davanti a una manifestazione inusuale della presenza di Dio, come questa, di quali peccati saremo immediatamente consapevoli? Di quelli di qualcun altro o dei nostri? Isaia ha avuto la consapevolezza dei suoi peccati. Poi, insieme a lui, anche il popolo, però lui prima ha visto i suoi peccati. Ok? Quindi, perché a volte noi vediamo prima quelli degli altri? Il problema è che la nostra relazione con Dio, la nostra percezione della santità di Dio non è abbastanza forte per far vedere i nostri errori, quindi è più facile vedere quelli degli altri. Ci sono diverse spiegazioni anche dal punto di vista psicologico, sono schemi, sono sistemi di difesa, sono modi di calmare la nostra coscienza, perché mentre vedo gli altri allora dico non sono così, cioè non sto così male, no? Quindi allevia un po' il nostro peso di coscienza. Ci sono diverse spiegazioni per questo, però è interessante che quando Isaia ha avuto questa visione di Dio, la sua consapevolezza è stata nei confronti dei suoi peccati. In Luca capitolo 5 leggiamo che Gesù usa la barca di Pietro come pulpito per predicare alla gente, all'inizio del suo ministero. Quando ha finito di parlare, lui ha detto a Pietro di prendere il largo e gettare le reti per pescare. Ma Pietro e i suoi amici, colleghi, avevano faticato tutta la notte e non avevano preso nulla. E quindi Gesù ha mandato, ma lui aveva già fatto. Nonostante questo, allora Pietro ha deciso di agire secondo la parola di Gesù, avendo dunque preso una tale quantità di pesci che le reti si rompevano. Quindi era chiaro per Pietro che qui c'era qualcuno specialissimo, perché ha faticato non solo lui, ma loro erano esperienti pescatori. Tutta la notte non ho preso proprio nulla. E allora viene questo e ordina di gettare le reti e raccogliere una quantità così grande di pesce. Allora, di fronte a questo, Pietro si gettò ai piedi di Gesù dicendo: Signore, allontanati da me, perché mia moglie è una peccatrice? Perché sono sposato con una donna peccatrice? No, perché io sono peccatore. Quando ha avuto quella percezione della santità di Dio, immediatamente ha avuto, quella luce lo ha fatto vedere quanto era un peccatore e quindi non era degno di essere nella presenza di Gesù. Quando vediamo Dio per chi Egli è, di fatto, non diventiamo consapevoli del peccato degli altri, ma del nostro peccato. Quindi, se vogliamo sviluppare la capacità di vedere più la nostra propria realtà, abbiamo bisogno di avere dei momenti profondi e esperienze profonde con la presenza di Dio, con la santità di Dio. E allora vediamo, lo Spirito Santo ci illumina per vedere il nostro peccato. E quando noi ci rendiamo conto di questo, allora non ci occupiamo più del peccato degli altri,
soprattutto quando noi troviamo il perdono di Dio, perché una volta che siamo perdonati, sperimentiamo misericordia, così come Dio ha avuto misericordia di noi, abbiamo misericordia anche degli altri. Ma se quello perdono non è penetrato profondamente in noi, è come quell'uomo che è stato perdonato, condonato dai suoi debiti, ma non ha creduto fino in fondo che era stato perdonato e quindi non ha avuto lo stesso atteggiamento nei confronti dell'altro che doveva a lui. Quindi il problema è di quanto noi abbiamo ricevuto il perdono di Dio, l'amore di Dio, e allora questo si manifesterà nella relazione con gli altri. Tuttavia, quando siamo tiepidi o superficiali nella nostra relazione con Dio, tendiamo a trascurare il nostro peccato e a vedere il peccato degli altri. Quando questi non rispecchiano le nostre aspettative, cioè le persone non rispecchiano le nostre aspettative, abbiamo la tendenza a dire che stanno sbagliando e a sottolineare questo fatto. Cioè, noi abbiamo delle aspettative e se gli altri non vengono incontro a queste aspettative, allora noi diciamo sta sbagliando e sottolineiamo questo fatto. Comunque, la nostra responsabilità è per il nostro carattere, non per quello degli altri. Dobbiamo sempre ricordare questo. Certamente che in ogni relazione abbiamo sia diritti che responsabilità. La domanda da porsi è dove dovremo porre l'enfasi? Sulle nostre responsabilità o sui nostri diritti? Quindi abbiamo anche noi dei diritti e dei bisogni. Ma dov'è che dobbiamo porre la nostra enfasi? Sui nostri diritti e bisogni o sulla nostra responsabilità nei confronti degli altri? Di venire incontro ai bisogni degli altri. Prendiamo come esempio il matrimonio cristiano. La Bibbia dice alle mogli di sottomettersi ai loro mariti e un marito potrebbe concentrarsi su questa raccomandazione biblica come un suo diritto, ma al marito viene data anche una responsabilità corrispondente: amare la propria moglie come Cristo ha amato la Chiesa. Quindi pensate alle implicazioni di questo. Cosa ha fatto Gesù in dimostrazione di amore alla sua Chiesa? Ha dato se stesso, ha dato la sua vita. Quindi cosa dovrebbe enfatizzare o su cosa dovrebbe concentrarsi il marito? Sul suo diritto o sulla sua responsabilità? E così ognuno di noi. Viceversa, la moglie su cosa dovrebbe concentrare la sua attenzione? Sui suoi diritti, quindi di essere amata, o sulla sua responsabilità di amare e rispettare il marito? Viviamo in una società dove, nel proposito di riscattare, diciamo, i torti fatti alle donne a lungo della storia, in diverse culture, e quindi si mette in evidenza i diritti della donna. E cosa sta succedendo è che le donne pensano a quello, cioè ai suoi diritti, ai loro diritti, e ai mariti manca esattamente quel senso di essere rispettati. Non avendo rispetto dalle loro mogli, i figli vedono anche questo e quindi non hanno rispetto neanche loro per lui. E quindi la sua autorità sparisce e quindi le diventa una persona fiacca, debole. E allora possiamo capire come mai la nostra società, le nostre scuole diventano sempre più senza ordine, con mancanza di rispetto nei confronti degli insegnanti, delle autorità e così via. Cioè, si è riuscito a scombussolare tutto il progetto di Dio. È chiaro che anche questi principi di Dio sono stati anche usati molto male dall'essere umano. Il problema è che l'essere umano
è sempre, diciamo, non avendo sottomissione a Dio, fa tutto sbagliato. Però i principi di Dio sono quelli che funzionano, quando chiaramente vissuti in sottomissione allo Spirito di Dio. E quando saremo davanti a Cristo, Lui ci chiederà se le persone ci hanno dato tutto ciò che ci spettava o si concentrerà su come noi abbiamo adempiuto alle nostre responsabilità. Satana, dall'altra parte, ci tenterà sempre perché ci concentriamo sui nostri diritti piuttosto che sulle nostre responsabilità, per portarci alla distruzione dei nostri rapporti. Essere membri di una chiesa locale ci dà il diritto di criticare gli altri? Certamente no. O come membro hai la responsabilità di sottometterti a coloro che sono posti autorità su di te e di rapportarti agli altri con lo stesso amore e la stessa accettazione che hai ricevuto da Cristo? Certamente di sì. Essere membro di una chiesa locale è un privilegio incredibile. Questo privilegio si accompagna alla responsabilità di comportarsi come figli di Dio e di amare Dio e gli altri. Nella mia esperienza pastorale ho sempre notato che le persone che sono uscite dalla loro comunità, accusandola di mancanza d'amore, in realtà hanno dimostrato che stavano semplicemente aspettando di essere amate. Quella chiesa non c'è amore. Quindi perché? Perché aspettava di essere amata. Avendo mancato queste persone che sono uscite così, accusando, avendo mancato loro stesse nelle responsabilità di amare quei fratelli e quelle sorelle. Cioè, tu esci accusando la comunità che non ha amato, ma tu hai amato loro? Come Gesù ha comandato. Capisci? Com'è facile vedere gli errori degli altri, ma non i nostri? Quindi queste persone hanno mancato con la stessa mancanza degli altri, ma non vede solo quella degli altri. E quindi avere pazienza, perseveranza, pregare per loro con misericordia e grazia, e di cercare il loro bene, che sono frutto dell'amore. Non per caso il Signore Gesù ha insegnato ai Suoi discepoli, come troviamo in Luca 6, non vi faccio vedere, Luca 6 dal versetto 27 in avanti, Gesù ha detto: ma a voi che ascoltate, diceva ai Suoi discepoli, io dico, amate i vostri nemici, fate del bene a quelli che vi odiano. Fate del bene a quelli che vi odiano. Benedite quelli che vi maledicono. Pregate per quelli che vi oltraggiano. E saltando 2 versetti, va al versetto 31. E come volete che gli uomini facciano a voi, fate voi pure a loro. Se amate quelli che vi amano, quale grazia ve ne viene? Anche i peccatori amano quelli che li amano. E se fate del bene a quelli che vi fanno del bene, quale grazia ve ne viene? Cioè, quale manifestazione di grazia c'è in questo? Non c'è, perché tu stai semplicemente ripagando quello che hai ricevuto. La grazia invece è dare agli altri quello che non si meritano. Anche i peccatori fanno lo stesso. E se prestate a quelli dai quali sperate di ricevere, quale grazia ne avete? Quindi non dobbiamo prestare, ma se prestiamo dobbiamo non contare di ricevere. Se riceviamo, meglio. Se non riceviamo, no? Cioè, è come se fosse una donazione. Fate del bene, prestate senza sperarne nulla. Quindi se avete possibilità, se avete quelle condizioni di farlo, lo fate, ma senza aspettare, no? Senza sperare. E il vostro premio sarà grande e sarete figli dell'Altissimo, cioè starete agendo come l'Altissimo, cioè come il proprio Dio fa. Perché Egli è buono, Dio è buono, verso gli ingrati e i malvagi. Non è così? La pioggia non è per tutti?
tante cose belle che ci sono nel mondo non è per tutti, anche per i malvagi, così Dio si aspetta che anche noi facciamo con le persone. Siate misericordiosi come è misericordioso il Padre vostro, è il nostro modello. Quando sottolineiamo maggiormente i nostri diritti rispetto alle nostre responsabilità, seminiamo distruzione in ogni relazione. Ripeto questa frase. Quando sottolineiamo, cioè quando noi enfatizziamo maggiormente i nostri diritti rispetto alle nostre responsabilità, seminiamo distruzione in ogni relazione. Stiamo seminando distruzione. Questo non vuol dire che non abbiamo diritti. Ognuno ha dei diritti di essere amato, accettato, indipendentemente dalla razza, dal colore o dal credo, ma non dobbiamo sottrarci alle nostre responsabilità personali reclamando i nostri diritti, perché mentre reclamiamo i nostri diritti non ci stiamo occupando delle nostre responsabilità. Imparare a non avere delle grandi aspettative sulle altre persone toglie molta pressione dai rapporti, specialmente se mi concentro semplicemente a fare la mia parte. Questo è stato, diciamo, un grande segreto nella mia vita, personale e coniugale. Chiedo permesso di poter raccontare brevemente. Già praticamente il primo anno di matrimonio fino al quinto anno, quando mi sono sposato, voglio farla felice. Però dopo sposato, no, voglio anche io essere felice. Dopo 5 anni, dopo una crisi forte, ho dovuto rivedere gli insegnamenti biblici e ho preso la decisione. Ok, mi concentrerò nella mia parte. Qual è la mia parte? Amare, prendere cura. Solo che, è vero, io ho voluto fare questo, ma non ho saputo farlo. L'ho fatto in maniera sbagliata. E quindi era in maniera sbagliata, quindi non comunicava veramente quello che volevo comunicare, trasmettere. Arrivavo a un punto in cui, non avendo una risposta, una reazione, mi stancavo, dico ok, basta, lascio andare. Il problema è che non stavo facendo veramente la mia parte, però pensavo, no? Vittima, povero me, agivo malamente. Poi il Signore mi riprendeva, non stai facendo la tua parte. Mi pentivo, confessavo al Signore, cambiavo atteggiamento, cercavo di cambiare atteggiamento. Di nuovo la stessa cosa, arrivavo a un punto in cui quindi per diversi anni alti e bassi, così violenti, perché non avevo capito diverse cose. Una delle cose è che il linguaggio dell'amore è diverso da uno all'altro, quindi pensavo che stavo comunicando, invece no, c'è questo, ma c'è una cosa che mi ha aiutato, che è proprio questa verità qui. I miei bisogni sono sentirmi amato, valorizzato, cioè rispettato, no? E sicuro. Nessun essere umano mi può dare queste cose. Quindi l'unico che mi può dare è Dio. Allora, invece di aspettare dagli altri, dalla Chiesa, da mia moglie, questo io ricevo dal mio Signore. E per quanto riguarda gli altri, cioè la Chiesa, i fratelli della Chiesa e mia moglie, devo concentrarmi su come in qualche maniera venire incontro a questi bisogni, i loro bisogni, che sono questi stessi per tutti, perché ho imparato queste cose attraverso questo materiale, no? E quindi ho abbassato le mie aspettative, quello che veniva era in più. Non mi aspettavo.
Quindi non mi sono chiuso a ricevere, come dire, non ho bisogno di te, no. Quando veniva, ok, era in più, ma non è che mi aspettavo. Ah, finalmente, no? No. Perché? Perché è chiaro che questo è stato un processo, non è che ho imparato da un giorno all'altro a vivere costantemente così, però diciamo, sono entrato in questa ottica e cercando di crescere. Chiaro che si cresce sempre in questo, ma questo ha fatto un grande cambiamento nella mia pace, nella mia soddisfazione e poi ho visto che anche nel nostro rapporto, perché mi sono fermato di avere aspettative e invece concentrarsi. Devo ancora crescere molto, cioè migliorare molto, imparare tanto ancora per quanto riguarda come fare questo, però questo è il principio. Ok? Questo è il principio. Quindi ovviamente spesso capita che altri vengono incontro ai miei bisogni e quando questo succede si tratta di un compenso meraviglioso perché non me lo aspettavo. Nella prossima opportunità in cui potremo dare continuità a queste predicazioni, tornerò a questo tema e noi affronteremo questa questione. E quando gli altri sbagliano, come dobbiamo fare? Cosa dobbiamo fare quando gli altri sbagliano? Imparare quindi a non focalizzarci costantemente sui fallimenti degli altri e scegliere di pensare bene di loro, La nostra tendenza è sempre giudicare male, nel senso non si importa di me, non si interessa di me, ok? No, invece di questo, pensare bene di loro, scegliere quindi di non focalizzare sui loro fallimenti, sui loro errori, sarà molto più facile a lungo andare la vita che sentirsi sempre delusi e trattati male. Sentirsi delusi perché gli altri non vengono incontro alle nostre aspettative ci fa solo del male. Siamo sempre le vittime. Questo ci fa un male tremendo. E c'è un problema con le vittime. È che le vittime, consciamente o no, trovano giustificative per non fare le loro responsabilità, per non assumere le loro responsabilità, perché intanto l'altro non fa, perché devo fare io? E quindi è un bello modo di non assumere le proprie responsabilità. Che il Signore ci fortifichi per imparare ad amare come il Signore Gesù, il nostro esempio, il modello massimo di vero amore, che ha pensato non a se stesso, ha pensato a noi, ai nostri bisogni. Alleluia. Il Signore ci benedica in questo. Signore, dacci la grazia di approfondire la nostra relazione con Te, affinché noi possiamo vedere sempre più chiaramente le nostre mancanze, i nostri bisogni di crescere e allo stesso tempo avere comprensione, atteggiamento di misericordia verso gli altri, così come Tu hai misericordia di noi. Guidaci in questo cammino, Signore. È un cammino faticoso e noi come esseri umani siamo tendenti a essere egocentrati, centralizzati in noi stessi, i nostri bisogni, i nostri interessi, ma non sapendo, Signore, noi che questo ci porta alla rovina, a vivere male. Dacci la grazia, Signore, di amare Te in primo luogo, come frutto di sperimentare quanto Tu ti ami, di amare anche il nostro prossimo, soprattutto imparando da Gesù, dal suo modello d'amore. Ti ringraziamo per questo e ti lodiamo nel nome del Signore Gesù Cristo.